Torna la musica di Ababula e tornano le magiche atmosfere di Monte d'Accoddi. Per la 19ª edizione del festival organizzato alle ragazze terribili, presentato questa mattina a Palazzo Ducale da Barbara Vargiu con l'assessore alla cultura Raffaella Sau, si vuole ripetere l'esperienza del 2015, dove non solo la musica e i nomi presenti, ma anche il luogo, ha reso memorabile quell'edizione dell'atteso appuntamento annuale. Per l'edizione preventennale, sono 3 giorni, il 3, il 4 e il 5 agosto, con un'anteprima il 15 luglio a Rio Sardo, al Parco del Suono e della Musica, con il trascinante sound del cantastorie Alessandro Mannarino, che torna per sollevare il sipario su Ababula con il suo Apriti Cielo Tour, che è esordito a Roma con un doppio sold out. Sarà Angela Colombino ad inaugurare le 3 date di agosto, artista dalla lunga gavetta, ora pronta ad esordire con un suo lavoro. Poi Cesare Basile, che porterà il dialetto siciliano in atmosfere buie e profonde sul palco di Monte d'Accoddi. Poi la poesia folk di Tete Debois, insignita col premio Tenco. A chiudere la data del 3 agosto, gli ex Otago con il Marassi Summer Tour. Al tramonto del 4 agosto darà avvio alla seconda serata in cartellone Charme de Caroline con il nuovo CD. Si avvicenderà sul palco il poliedrico Daniele Sepe con la commistione di diverse sonorità e la sua napoletanità. Ma sarà un nome molto noto a regalare al pubblico il suo Napoli Trip, firmato Stefano Bollani. Sidra sarà la prima a salire sul palco nella serata conclusiva del 5. La cantante originaria di Biti esplora i temi dell'anima puntando sulla forza della lingua sarda. Si alterneranno poi i Mac and the Bee, finalisti all'Arezzo Wave. Mai Maldestro, uno dei nomi più attesi, riconoscimenti importanti all'ultimo festival di Sanremo con il premio della critica Mia Martini, che porterà sul palco la sua sensibilità ormai riconosciuta tra i cantautori italiani. La chiusura è affidata all'esibizione di un gruppo attesissimo che manca dall'isola dal 2008, i Baustelle, con il loro nuovo album anticipato dal singolo Amanda Lear.